E ora lasciamo la parola a Silvia Mazzetti per qualche consiglio di buona lettura. Dopo Il cane che abbaiava alle onde, Hugo Hamilton torna con questo libro intitolato La maschera. Tratta un tema delicato che è la questione ebraica e quella tedesca. L'ossessione per l'identità scorre tra le pagine di questo libro e invade i pensieri del protagonista, Gregor Liedman, un musicista di 60 anni. I dubbi si insidiano anche nella mente del lettore, perché Gregor è veramente ebreo come vanta di essere oppure no? È stato adottato da una donna tedesca che aveva perso il suo bambino durante un bombardamento, o è lui il figlio della donna? Tutti questi pensieri, questi dubbi stuzzicano l'attenzione del lettore e lo invitano anche a riflettere su temi che purtroppo ci intristiscono ancora. Questa è La maschera di Hugo Hamilton. Zia Mame o Zia Mame, detto all'italiano, è un romanzo di Patrick Dennis che fu pubblicato, pensate un po', negli Stati Uniti nel 1955 e che rimase per ben 122 settimane nelle classifiche dei libri più venduti. Diciamo che quindi l'editoria italiana va a riscoprire un capolavoro dimenticato. Il protagonista è un bambino di 11 anni che perde improvvisamente il padre e verrà così affidato ad una zia, Zia Mame appunto, Zia Mame, una zia molto particolare, esilarante, un personaggio molto sopra le righe da cui è impossibile non farsi ammaliare. Lo sfondo è l'America degli anni 20, dalla crisi del 29 alle avanguardie artistiche. Diciamo che in questo quadro colorato da molti eventi, Zia Mame e Patrick sono sempre in primo piano ed è impossibile non farsi divertire da questo scrittore. Parliamo ora di un'autrice che è molto popolare, sul piedistallo di tutte le librerie si trova lei, Sophie Kinsella, che torna con questo romanzo La ragazza fantasma. Dopo il successo di I Love Shopping, da cui fu anche tratto il film omonimo, dal titolo omonimo, torna con questo romanzo definito da molti frizzante, inebriante, emozionante. La ragazza fantasma è un romanzo che racconta la storia di una protagonista che è appunto Laura e ha 27 anni, che ha, diciamo così, una fantasia e un'immaginazione molto sviluppate per la sua età, tanto da avere una visione, un'apparizione durante il funerale della sua prozia. La ragazza che apparirà, appunto la ragazza fantasma, chiederà a Lara di trovarle una collana. Inizierà così un'avventura in cui il lettore inevitabilmente diventa complice e finirà per affezionarsi sia alla protagonista sia alla ragazza fantasma. Un libro divertente che leggerete tutto d'un fiato e vi assicuro che quando arriverete all'ultima pagina vi dispiacerà doverlo chiudere. Impossibile non parlare del nuovo libro di Andrea Camilleri, La danza del gabbiano. Si tratta del 15° romanzo della lunga serie dedicata al commissario Montalbano, appunto, ed è un libro molto particolare, una nuova sfida per il commissario. Questo libro si apre con una visione quasi onirica e c'è un gabbiano che sta per morire. Pensate un po', quando un gabbiano muore cerca di muovere freneticamente le ali come se fosse una danza macabra, quasi funebre. Questa visione macchierà di nero la giornata del commissario Montalbano, quando presto scoprirà che il suo collaboratore più valido, cioè Fazio, si è messo nei guai, non è più reperibile. Insomma, per il commissario Montalbano inizierà una nuova difficile giornata che dovrà risolvere nel migliore dei modi. Anche per questa puntata è tutto, vi do appuntamento la prossima settimana, come sempre il venerdì alle 20:25 su Teletutto e il sabato alle 13 su Brescia Telenord. Vi ricordo anche che i nostri servizi sono disponibili su YouTube. Grazie per essere stati con noi.